Ecco qua Beppe, eccomi qua anch'io Ho tornato e ho trovato un posto strano Un posto, una casa abbandonata a Danzon A piede A piede per conto, che cazzo sia Adesso lo richiamo per vedere cosa ci sarà dentro Ho l'ansia, tu non hai l'ansia Non lo vedete di tanto, non lo so di capire di tanto Per l'initi tecnico, vedete Però dopo non siamo andati oltre Che ci ha messo Un posto Un posto Bruttissimo Un posto Un posto